Ti è mai capitato di trovare fra le vecchie cose della tua infanzia, magari sepolte dentro un vecchio cassetto, fra giocattoli polverosi oppure vestiti sbiaditi, delle vecchie lettere, dei messaggi di cui ignoravi l'esistenza? A mia mamma è capitato e si è ritrovata fra le mani una poesia veramente, veramente molto particolare. La poesia che ha ritrovato mia madre, che qua ho trascritto, è stata scritta quando lei era ancora bambina, da Agatha, una signora che abitava nello stesso paese di mia mamma, sulla montagna pistoiese. Agatha fermava le persone per strada per condividere con loro le poesie che scriveva, e quella che ha trovato mia madre è probabilmente l'unico reperto rimasto dei suoi scritti. Storia complessa quella di Agatha, perché questo suo sistema di comunicazione non era minimamente capito, compreso e condiviso dagli abitanti del paese in cui lei viveva. Quindi è stato oggetto di scherno, perché obiettivamente era troppo fuori dagli schemi. Quegli stessi schemi che ci vogliono o bianchi o neri, e che alla fine non capiscono che noi si fa parte tutti di un'infinita sfumatura del grigio. A causa di questo suo sistema, di questo suo metodo di comunicazione, Agatha ha subito due ricoveri nel manicomio di Pistoia. La poesia che adesso andrò a leggerti ha un titolo molto attuale e fu dedicata agli zii di mia madre al momento della loro partenza verso l'America. Si chiama Nostalgia dei migranti. Partì l'emigrante in cerca di fortuna. La notte era serena al chiaro della luna. Una testa argentata lui stringeva sul cuor. O mammina dorata, un dì tornerò. Quando la sera senti suonare l'Ave Maria, prega per chi è lontano e mor di nostalgia. Voglio farti una casetta, o mia bella reginetta, un giardino intorno intorno, poi starò sempre con te. Torneranno gli altri figli, pianteranno tantissimi gigli, e felice si starà. Ma l'emigrante in terra straniera non trova fortuna ed è triste alla sera. Guardando le stelle, guardando la luna, invoca dal cielo un po' di fortuna. Sempre più forte la nostalgia vorrebbe tornare, ma chiara è la via. Devo fare una casetta per la bella reginetta, un giardino intorno intorno, e non pensa più al ritorno. Ci saranno tanti figli, pianteranno gli altri gigli, e felice lui sarà. Ma un dì l'emigrante vestita di nero, piangendo singhiozza, ma no, non è vero. O terra lontana, o mamma dorata, mai più stringerò la tua testa argentata. La notte è oscura, non c'è la luna, perché si è spenta la vera fortuna. E nel cielo la regina, lui farà una casettina, imbellita di celeste per nascondere la veste. Spera invano una parola, ma nessuno la consola. Ha nel cuore una gran fiamma, guarda il cielo e grida mamma. Io non so se Agatha avrebbe mai immaginato che un giorno la sua poesia sarebbe stata letta in un video, che il suo messaggio sarebbe arrivato a chiunque attraverso internet. Il tuo ascolto e la tua condivisione penso sia il più grande regalo che le si possa fare. Grazie.